gaudeo non è l'unico della categoria dei verbi semi deponenti diciamo che in buona ma per fortuna ristretta compagnia oltre a gaudeo tra i semi deponenti più ricorrenti e che dunque necessario memorizzare ricordiamo audio audes ausus sum audere col significato di osare gaudeo gaudes gavisus sum gaudere col significato di godere soleo soles solitus sum solere col significato di essere solito e infine fido fidis fisus sum fidere che significa fidarsi segnaliamo anche i composti di fido anch'essi semi deponenti il primo è confido confidis confisus sum confidere che significa confidare e si costruisce con l'ablativo il secondo è invece di fido di fidis di fisus sum diffidere che significa diffidare e si costruisce con il dativo invece il verbo revertor reverteris reverti reverti ritornare a forma passiva al presente e forma attiva al perfetto grazie a tutti grazie a tutti